amici di Avabriguccia, oggi abbiamo piacere di accogliere a scuola di Montigello e Perelli abbiamo scelto la tematica di Bastori. Questa tematica ci verrà cantare, giocare con me, scoprire animali e quando trovare la nostra gara Lugia che ci aspetta in qualche luogo. Ma per un momento si dice, qui quella che andava al saluto e quella che andava a musica. Allora andate subito con Jean-Paul e l'Astri. Banano con Pedro e me al teatro. Andiamo subito. Allora Pedro, Pessi Bastori, che allora, va? Pessi Bastori, io vi propongo già prima di scoprire la consegna, di fare un piccolo esercizio. Perché mica? Io sono un po' freddo. Ma va un muro di personaggi. Mi piace. Giratevi così, ecco, ecco, così. Allora, conoscete il gioco, Dunque, quando bitti un dei mani, ce la girassi e ce la fa un personaggio che coigo di va. D'accordo? Siete pronti? Yeah! Allora, fate un cowboy. Fate un sarpo. Fate un dragone. Fate un dragone triste. Mi pare che sono belli espressivi questi zidili. Didi. Ci fermiamo a consigna. Allora, ci fermiamo a consigna. Allora, quale chi ha letto? Allora, quale chi vuole leggere a consigna? Allora, Nina. Allora. I Pastori fa un casting di Pastori. Un casting di Bastori. Un casting di Bastori. Ma come può essere? Qui c'è una campa. Diciamo, Zidili. Giustamente, posto che mi fa un casting di Bastori, mettiamoci da consento. Chi ce la sa fare quando è così di Bastori? Mundie. Mundie. A montagniera, A montagniera, o gajueccio. Con i vermi o senza vermi? Con i vermi, pieriamo con i vermi. Dunque, mi pare che diciamo un po' di elementi da vica in da scenetta. Qual è chi voleva passare al casting? Allora, Roxane. Roxane va a passare al casting. O posso passare anche al casting, beh? Passalo. Ti vedo come pastori la te. Ma posso fare? Allora, io mi metto accanto a Roxane, così. Allora, Ugo, vieni qui, così. No, Lily Charlotte, metti di qui. Ugo a mezzo, ecco, così. E Nina, vabbè, siete pronti? Allora, tu fai passare il casting. Ma caratterizza appena i personaggi. Forse due non sono mica oni da vari Bastori. E Lily Charlotte, per esempio, tu sai tutto. Sai va tutto. Sai come si va a Roccio, per esempio? Come? Chi ce la mette? Chi ce la pia? Scalato, cu? O latte burrito. O latte burrito. Ecco, tu rispondi sempre in maniera seria e poi di ciò che vuoi. E anche tu, Francine, mettiti a mezzo. Posso va di nuovo a Bastori? Allora. Fate le mie domande? Allora, sei pronta? Posso cominciare io? Allora, lasciamo cominciare Roxane, che ella ha da introdurre il casting. Allora, salute. Allora, come va di un roccio? Fagiule! Come vai tu? Per un gaggio fresco Papà! E con broccio! È magia qui! Bravo, che ti dici già bene? Posso anche io? Allora io piglio un gaggio fresco e ci mischio un cucchiaio di cioccolata, un cucchiaio di farina e poi appena di petrosello e ci metto appena di basilico e ci metto appena di mandorle e... Resta là. Basta! Basta, ma di in portoghese, dilla. Di in portoghese. Di in portoghese. E io dico in portoghese, allora vi dico di fare una piccola pausa per propongo di andare a trovare un animale che si chiama aolpe, aolpaccia da cattè. Ozzidi. E olpe sono apparentate coi lupi, i sciacalli e i cani, ma elle non campano rucchiate. Sono animali solidari che campano e caccigliano soli. Scavano dane da piattare col pacchiotti. E olpe sono animali furtivi e sono faccendosi per più di notte tempo, ma i bue muere anche giorno.
mangiano di tutto, anche puruaghi, varmi, rani, tobi e agili. Pare a olpe più maior che un gatto, per via di uso pilame e asogola. Fede a burro e so a rete triangolare. A sabie che a olpe, quasi a rete a vina assai, ci lavage a sente du piccioli mo e sotto d'era. Se vuoi, per me mi fa una paura. E sai che i pastori se ne malfediano perché attaccano gli animali, Jean-Paul. Sì, sono cattive come te. Sono cattive come me. Allora, oggi riceviamo a nostra scuola di Montigello una canzone che mi piace assai. Chi dice la canzone ad oggi? I pasticciai. La conoscono. E qual è chi canta questa canzone, Serena? È di un gruppo e oggi già Graonda. E oggi è Graona. È la prima volta che noi cantiamo una canzone di oggi è Graona. Allora, chi facciamo? Cominciamo a cantare? Sì, ma prima di cantare cosa c'è da fare? Chi ce la fa prima di cantare, Osidi? Sappi che? C'è tu, nali, da. Allora, facci vedere Ma che fa tu un nali piccolo dai. yoga oggi. Ah, un piccolo io. Ebbene, adesso se tu sei guida appena. Allora, ma prova due o tre toni per... Allora, primo. Se noi cantiamo così. Se noi cantiamo così, come faccio? Allo spunta di luiaro, quando suona le campane. Ma mi pare possibile poi di cantare così? Ma è troppo alto, che ci faceva? I scemi, Ma tu? provate. Allora, dopo. Allo spunta di luiaro, quando suona la campana. No, io voglio mica cantare così, no. Non tonalità. Ah. Come facciamo qui? Allo spunta di luiaro, Che conviene. Quando suona la campana. cantiamo qui, conviene che? Sì. Allora che tonalità è? Sì. Sì. Siete d'accordo? Volete cantare così? O più alto? Sì. Come volete cantare? Così o più alto? Così. Buona, allora avete vinto voi, allora cantiamo. Allo Spunta di luiaro, quando suona la campana, ci troviamo tutti intorno, in piazza, in la montagna, per cularci in montagna, passa una settimana, per cularci in montagna, passa una settimana. Bravi, a conoscete proprio è. Allora, se noi parliamo appena di questa struttura, Laurina, come è? Chi c'è in questa canzone qui? Abbiamo visto che? A Strova? Sì, a Strova. Astrova. E poi? Orribile. Dunque, Strova e Ribilio, ma c'è una particolarità in questa canzone con Ribilio. Qual è sua? Orribile cambia sempre. Brava. Allora, Ribilio cambia sempre. Hai ragione. E poi? Chi Ma vuoi? melodia è sempre la stessa. La melodia è sempre la stessa. È vero, mica? Sì, è sempre la stessa. Allora, a caso anche che lo capita così, che di solito il ripiglio è sempre lo stesso, ma qui cambia, capita. Tommaso, di cosa parla questa canzone? Parla di pastori che portano animali in montagna giunto alle strade. Beh, si passa così, Jean-Paul, la sai? La montagniera. Si chiama? Montagniera. A montagniera, hai ragione, Tommaso. Di quando i pastori portano i animali perché chi fa più fresco e poi c'è da basso, si può mangiare tanto, ma l'estate qui in piaggia non c'è nulla, tutto è secco, fa troppo caldo. Bravi. Allora, continuiamo a scoprire la canzone. Lasciamo. Il nostro paese passiamo per Luciatello, ci pizzicano montesi, faranno monteniello, i fiori sono tutti stesi, i bracci da ruiello, i fiori sono tutti stesi, i bracci da ruiello. Bravi, idee. Bon, io vi lascio continuare a ora andiamo lavorare. a salutare, no? Io ora andare a salutare, hai ragione. Tu sei guida di oggi. Vi lascio lavorare con Jean-Paul, se non è mica raro.
a mangiare de obo. Adobo! Adobo. Saludos ideli! Salute! Benvenuti in un magnifico salotto, ne bello? Allora, sapete che oggi a tematica di Avabriguccia sono i pastori, aiutava una poca di domande. Per sapere ciò che è buono sapere di aiuta di pastori, ma prima vi propongo di andare a ritrovare la nostra piccola giornalista Lucia, che oggi ci parla di oroccio. A te, Lucia. Imagine dove venera un roccio. Dici a quello che seria un orco che ha trovato a Zosola. Un orco pastore che batti a pestilog di la griade. Ma questa volta ci conta di noi che l'uomo l'ha un dombo per conoscere i segreti della fabbricazione di un roccio. Infine, dopo i guelebiga, puoi noi tastare su gaggio così buono. Ma come si fa? A sapere? Prima c'ho la munge e gabre o e pecore. Dopo c'ho la mette la reu in un latte per cagliarlo. La reu è una segrezione agida di un stomaco di giovani ruminanti. Fatto questo, c'ho la rompe un latte cagliato. E dopo c'ho la buliga. Ci do cawa a fa il più importante. Spicca o zero e fa lo scala a 40 rai. O zero si conosce che è sull'igui o giallo che si separa da un cagliato. Dopo ci verrà aggiustare il burriccio, baladi o latte fresco. Circa 10% di totale. Dopo ci la lascia un'ora bulicando. Per compiere, piemo un roccio per metterlo in dei vatoggi. Lasciamo riposare ed è pronto. Un bacuzza mica appena l'appetito tutto questo. A me sì. Grazie cara Lucia, ma io da rama di mangiare un pezzo di roccio. Oside, siete pronti per un nostro yogo? Oh, naimo. Allora, quando si parla di montagniera per i pastori, è usato ad andare a ballare, a mangiare, a dormire o a portare l'animale in montagna? Aggiungo all'estate, i pastori portano gli animali in montagna. Brava Mariva, hai ragione. Dunque, giunta l'estate, i pastori portano i suoi animali in montagna, per esempio nelle montagne di Uniolo, perché qui qua là fa più fresco e l'erba è più verde. E dopo giunto a venire l'estate, fanno il contrario, portano le onde di gabre in piaggia e si chiama dunque l'impiadiera, perché qui tanto ci sarà roba da mangiare. Brava. Continuiamo. Parlando d'animali, Oside, ad un'altra domanda. I gabradi sono i pastori che tengono le elefanti, le mosche, i gatti o le gabre? E gabre. E gabre. E gabre, è bella sicura, non tengono mica né le elefanti né le mosche, è bella sicura. Continuiamo. C'è un'altra festa che li facciano i pastori, si chiama Adundera. Di quando i pastori vanno tutti insieme a cinema, giocano a ballò o s'adunisce per tonde e pecore e vorbice. Tonde e pecore e vorbice. Bravo, si danno tutti una mano, una volta all'anno, per tagliare dunque tutta l'anno di se pecore e vorbice. È come fargli una pettinatura. Continuiamo con le nostre domande. Un roccio fatto dai pastori è un dolciume, un frutto, una bedra o un caggio? È un caggio. È un caggio, hai ragione. Di che colore è il suo caggio? È bianco, è fatto di zero e di latte. Bravi, ne sapete da fare. Allora, in dove si mette sul latte cagliato? In un sacchetto di plastica? In un giornale? In una fattoria? In una fattoria per dargli a forma. Bravo Mohamed, è proprio questa. Buono siete, siete stati proprio bravi a rispondere a tutte le domande non ai pastori, ma a me mi tocca andare a Pedro e usate di teatro. Ci troviamo dopo? Yeah! A dopo! Aio! Chi ci vuole calmo, in montagna, per trovare l'erba fresca. Bravo, chi c'è la culla in montagna per trovare l'erba fresca, gli dice Charlotte. Ripeto, chi c'è la culla in montagna. Chi ci vuole la cura in montagna per trovare l'erba fresca. Bravo. Allora, sti pastori, le murono più su castingo mica. Beh, qui siamo in traccio di domanda per abortare la montagniera. D'accordo.
d'accordo. Allora, mi sto assente e mi metto a cantare. No, sai. Ma posso continuare a perché noi abbiamo integrato una scenetta. Fa come stai fatto ancora e noi continuiamo. Allora, continuiamo. Faccio un personaggio che ti hai fatto ancora, giusto per... Allora, ricominciamo dal principio. Allora, tocca a te. Salute. Allora, no. Si a Gabi Macchia, si a padrona. Allora, salute. So quelli che sono intimoriti qui, so quelli che come i sidili che hanno passato un esame, hanno un po' capito. Tu no. Tu sei a professore, sei a Gabi Macchia, tu sei a sapiente. Dunque, salute. Salute. Allora, come va di Orocio? Fagiole! Pio un gaggio! Fresco! Papà! Papà e poi? Non mi cava ora. E così cosa fa Orocio? Allora io piglio un caggio fresco, un metto in un badiolo così, un faccio goggio e dentro ci metto asili, guamante, appena formiche, appena di pedre, appena di tutto. Allora, ribia, così ti dai la parola. Cioè che tu gli dai la parola. Basta! Ma allora io per fare Orocio, sapete come faccio? Ai, ci arrivo qua. Non ti sa mica a mano, Allora, ma qui potrebbe essere... Basta! Ribia. Allora io per fare Orocio, sapete già cosa faccio? Io, un gaggio. Basta, ha detto basta. Ha detto basta. Non mi caudo. Ha detto basta. D'accordo. Ti dici n'importe che? E io? No. Sì. Bon. E poi? E voi? Ce la fa. Scalda un caggio in due microonde. T'as fa l'uscata. Ma c'est chaud che ho che. E poi? Ma siete sciocchi o che? E poi? E poi, chi ne ide? O brojo si faz com zero scalade o latte porridge. O zero? O latte porridge. O zero, um líquido giallo. Che si stacca da un gaiato. Che si stacca da un gaiato. E dopo? Tu sì che si ha tudo. Bom. E per fare o gajoeto, come fate? E per fare o gajoeto? Io ho passato... Non ti lascia mica va, non ti lascia mica va. No, sono io gaigo. No. Bravo, ti lascia mica va. Ehi. Ci l'aspetta almeno 60 anni per avere un gajoeto. 60? Non è mica vecchio. Io dico 80 anni. 80 anni, tu? E tu? Io non dico mica che io dico che ce la mettere in uno scarpo puzzolento, ci aveva un scarpo e lasciarlo 2 giorni. Basta! Aio. E poi? Aio, sarà un pochi di mesi. Tu sì che sai tutto. Bravo, tu sì che sai tutto. Sapete mundio manco. Sapete mundio manco. No. Aspetta, ascolta la prima. Vai pure. Sapete mundio manco. Bella sicura, io sono munti, sono munti meglio che Eli. O Francine. Allora mi lascia di inonda, Vai pure. Oh là là, maintenant il y a le fou qui est parti. On fa l'onda, ce la ri. Allez, Allora, arriviamo alla nostra linea. Allez, vai pure, Lina, vai pure. Allez, a montagniere. E quanto è cabre annullato di Spassidia? Dopo una settimana di lavoro. No. A domenica. No. No, a montagniera non mica che, No, di per culare in montagna. La ietta in su. Di per culare in montagna. A montagniere, di culare in montagna. Aio, che ci vuole cura in montagna. A culare in montagna. A cura in montagna. Trova l'erba fresca. Per trovare l'erba fresca. Non ci capite inonda. A montagniera, di quando si piano e capre e portano e ci portiamo a usare le mani. No, a montagniere non è mica qui. A montagniere non è mica qui. E come non è mica qui? Non è mica qui. A montagniere si pia una pecora così, una capra così e strasciniamo così. E come se andare a fare per la di moto. Facciamo una pausa. E io vi propongo di andare a fare una piccola zosola, perché chi certi sanno cucinare un roccio, bim, così buono. Bistecca di gore di uoie e crumble di bumada. 2 belle bumade gore di uoie, un broccio, olio d'oliva, parmigiano, pane gratulato, nebida, sale e pepe. Per approntare il crumble, taglia fette una bumada. Mette l'olio in una frisoglia, lampai fette di bumada dentro, sale, pepe e nebida, mette gli uso gubertiolo e lascia cuocere piano piano, mentre una mezz'ora qua via rasa.
Nel frattempo, scrasa il roccio in una ruppetta, aggiungere l'olio d'oliva, pepe, nebida e mischiare. Aggiunge in una frisoglia non un fuoco bene gratulato, o parmigiano, mischiare e lascia cuocere 10 minuti con la viera sempre bassa. In un'altra frisoglia mette e vette dell'altra pomata fritta un minuto e 30 bellate con appena d'olio d'oliva. Piglia un piatto e mette la pomata fritta, mette l'uso misto con il roccio e infine un gran bel di pomata con un pizzico di bevero. E ora di baspa. Buon appetito! Su roccio mi ha rama di broassa zosola, ma per un momento baglio da lasciare quei storie di broce e di gabre e uba musica che Jean Paul m'aspetta per cantare. Ci troviamo adobo! Allora, Rosideli, ed è continuata a scoprire questa canzone o mica? Sì. Ed è lavorato. Allora, io volerebbe stare sentire oggi e detto, ma vuoi cantare la seconda strofa per piacere, accompagnato da Jean Paul? Ha trovato due, Tomà, ma senti. Lasciamo il nostro paese, passiamo per Luciateno, ci pizzi la Lumontesi, faranno Montegnelo, i fiori sono tutti stesi, in i bracci da Luielo, i fiori sono tutti stesi, in i bracci da Luielo. Cantare, Tomà, l'hai fatto lavorare proprio. Allora io volerebbe fare una domanda a Serena. Chi ti ha lavorato di un pastore finalmente? Cura e Zogabre fa o gajo. Cura e Zogabre fa o gajo. Ma a te ti piace il gajo, Mi piace, chi vuole dire? Chi so te? Non mi carao come su Jean Paul. Poi da idee io vi propongo di cantare la canzone Sana Sana e mi lavoro abbastanza, che ne dite? Aggiviamo tutta? Siete pronti a cantare o mica? Allora. Allo Sponda di uomo, quando suona la campana, ci troviamo tutti intorno, in piazza in la fontana, per cularci in montagna, passa una settimana, per cularci in montagna, passa una settimana. Lasciamo il nostro paese, passiamo per Luciatelo, ci pizzicano Montese, faranno Montegnelo, i fiori sono tutti stesi, i bracci da Luielo, i fiori sono tutti stesi, i bracci da Luielo. Ci avviamo piano piano da Colonna alla Fiumara, s'avvicina l'Uerano, volte gira la farfalla e sparita un carneve da ramada per ramada, e sparita un carneve da ramada per ramada. Qui finisce lui a giù, all'orto di Lugasali, l'arbinonda luderà giù, sto sbucciali i fiori gialli, chi carezza con amori, l'aria di pasticciali, chi carezza con amori, l'aria di pasticciali, chi carezza con amori, l'aria di pasticciali. Bravi, idee come può cantare veramente Jean Paul. Cantano meglio che te, Cantano meglio che me, perché io non canto mica. Appena stanca. Ma a nostra fabbricuccia e compia berodi, a me mi regalo a dire droiti per cantare torna e torna. Chiamiamo i nostri amici per salutare.
O siete venite? O Pedro? Si d'accanto? Ah, venite. E compie la nostra fabbriguccia. Vi siete accampati? Io no. Io mi sono accampata. Allora, salutiamo. Ave